Grave malore per la conduttrice e inviata delle Iene Nadia Toffa. L. a 39enne si è sentita male mentre si trovava a Trieste. A farlo sapere Il Piccolo e La Repubblica. Nadia si è sentita male mentre nella camera di albergo dove alloggiava in questi giorni. Subito è stata soccorsa e portata in ambulanza all'ospedale di Cattinara, dove è stata ricoverata nel reparto di terapia intensiva.